La tenenza di Oderzo del comando dei carabinieri di Conegliano ha proceduto all'arresto nella nottata tra domenica e lunedì, a Gorgo del Monticano, di una coppia di nazionalità rumena. I militari dell'Arma, su segnalazione di alcuni cittadini che hanno notato i due individui in atteggiamenti sospetti, hanno rinvenuto la coppia a bordo di una Fiat Brava. L'uomo, 34 anni, e la compagna di 24, residenti ad Oderzo, sono risultati essere dei ladri di carburante. Si sono resi responsabili di questo furto aggravato all'interno di alcuni serbatoi di auto. Singolare la tecnica utilizzata perché avevano un trapano con il quale foravano il tappo del serbatoio stesso e poi ovviamente riempivano con una cannuccia i serbatoi che custodivano occultati all'interno della loro auto. L'autovettura utilizzata per i furti, su cui sono stati rinvenuti circa 100 litri di gasolio, è stata posta sotto sequestro. La coppia è già stata processata per direttissima per furto aggravato in concorso. I due, in quanto incensurati, se la sono cavata con un patteggiamento della pena e la libertà immediata.